privilegio essere questa sera davanti a te, davanti a colui che ha parlato e attraverso quella parola ha creato dal nulla. E noi siamo parte di questa creazione e pertanto questa sera ci rallegriamo nello stare insieme, ci rallegriamo, Signore, soprattutto per l'opera che nel Signore Gesù hai compiuto nelle nostre vite, chiamandoci a te per essere in una relazione appagante, Signore. Stasera ci rallegriamo anche perché ci confrontiamo con la tua parola che ci esorta a rallegrarci sempre, Signore, anche quando non abbiamo il desiderio di rallegrarci, perché nel rallegrarci, Signore, stiamo celebrando la tua presenza, la tua compagnia in mezzo a noi. Che sia il tuo Spirito questa sera a parlare, che sia l'autorità della tua parola a incidere sui nostri cuori, Signore, le tue verità. Perciò benedici questo tempo, Signore, per coloro che sono qui, per coloro che ci ascoltano da lontano, Signore, che la tua parola sia annunciata a tutti i popoli, nel nome di Gesù. Amen. Ti senti libero di rallegrarti? Potrei dire, ti senti libero di rallegrarti anche questa sera? Ti senti libero di rallegrarti anche quando subentrano delle difficoltà? Un benvenuto allo studio del venerdì con la lettera di Paolo ai Filippesi, perché liberi di rallegrarci nel Signore. La città destinataria di quella corrispondenza è Filippi, considerata come una Roma in miniatura, dicono gli autori. Il periodo storico è tra il 49 e 50 d.C. Quando l'Apostolo giunse per la prima volta in città, Filippi era famosa per i suoi legami con i due più potenti e conosciuti imperatori di quel momento, Alessandro Magno e Cesare Augusto. E dopo circa 10 anni l'Apostolo scrisse una lettera per incoraggiarli a rimanere vivi nella fede, nonostante le difficoltà che incontravano ogni giorno. Le lotte rientravano nel piano di Dio per loro. Il rischio per la Chiesa era quello di perdere la gioia e di abbandonare il combattimento. L'invito che avrebbe rivolto alla Chiesa sarebbe stato quello di rimanere fermi, perseverando nel cammino. Il primo testo di questa sera è Filippesi 1, versetto 27, soltanto, dirà l'Apostolo Paolo, comportatevi in modo degno del Vangelo di Cristo, affinché sia che io venga a vedervi, sia che io resti lontano, senta dire di voi che state fermi in uno stesso spirito, combattendo insieme con un medesimo animo per la fede del Vangelo, per nulla spaventati dagli avversari. La salvezza in Gesù Cristo è un dono, ma bisogna lavorarci. Bisogna correre in avanti senza guardare indietro, impegnarsi a cooperare tra i credenti, favorendo l'unità nella Chiesa, ricordando che Cristo si è umiliato fino alla morte della croce, mostrando all'umanità la sua capacità di portare a compimento ciò che avrebbe iniziato. In fin dei conti, il primo ordine che Dio ha dato all'uomo e alla donna venne espresso con un imperativo: dominate. Dominate sui pesci, su ogni parte della creazione. Un concetto completamente diverso dalla concezione che abbiamo di dominio. Dominare si pensa sempre a schiacciare. In realtà, nel pensiero di Dio, il dominio aveva tutta altra cosa. Dominare è un ordine ed è un imperativo. Genesi 1, 28, Dio li benedisse e disse loro: siate fecondi e moltiplicatevi, riempite la terra, rendetela soggetta, dominate sui pesci del mare e sugli uccelli del cielo
e sopra ogni animale che si muove sulla terra. Il dominio allora è una postura, uno stile di vita, è un servizio che si rende a Dio caratterizzato da servizio e sottomissione a Lui. Il dare un nome ad ogni animale, il dominare su di essi, significava un controllo, una libertà di agire nel poter contribuire alle cose buone che Dio aveva fatto. Filippesi capitolo 2, versetto 13, infatti è Dio, dirà l'Apostolo Paolo, che produce in voi il volere e l'agire, secondo il suo disegno benevolo. Allora, se c'è qualcuno che in qualche modo produce in noi il volere e l'agire, questa sera o comunque nel corso delle varie serate desideriamo incontrare questa forza che viene dal Signore. In un certo senso, quel dominio che ci era stato affidato nel principio è un dominio che Cristo ha riconquistato per noi alla croce, determinando una nuova condizione che ci permette di avere una volontà che determina azioni secondo il suo disegno benevolo. Vorrei leggere con voi un passo che non ho dato in regia, ma lo leggo dal Vangelo di Marco, capitolo 10, versetto 45, Marco capitolo 10, versetto 45, verso 45, poiché anche il Figlio dell'uomo non è venuto per essere servito, ma per servire e per dare la sua vita come prezzo di riscatto per molti. Il modo migliore per rispondere alle ostilità e anche questa Chiesa avrebbe dovuto affrontare nella Roma in miniatura, come abbiamo detto, che Filippesi, erano dove gli imperatori erano come delle divinità, sarebbe stata quella di rallegrarsi e di rimanere cristiani fedeli, uniti tra loro, ai quali veniva demandato un nuovo mandato che li avrebbe caratterizzati, proveniente da quest'opera di Cristo che abbiamo letto nel Vangelo di Marco, poiché anche il Figlio dell'uomo non è venuto per essere servito, ma per servire, cioè per ripristinare quel dominio che avevamo perduto in un giardino e per dare la sua vita come prezzo di riscatto per molti. L'Apostolo ci insegna che il Vangelo può sussistere, progredire anche nelle catene. Questo è il primo elemento che troviamo nella lettera di Paolo ai Filippesi. Filippesi 1:12. Desidero che voi sappiate, fratelli, che quanto mi è accaduto ha piuttosto contribuito al progresso del Vangelo. Se andiamo indietro, 10 anni prima, in Atti 16, andiamo a vedere, quando Paolo visitò questa città, le sue condizioni non erano molto diverse da quando scrive questa lettera. Atti capitolo 16, versetti da 16 a 24. Mentre andavamo al luogo di preghiera, incontrammo una serva posseduta da uno spirito di divinazione. Facendo l'indovina, essa procurava molto guadagno ai suoi padroni. Costei, messasi a seguire Paolo e noi, gridava: questi uomini sono servi del Dio Altissimo e vi annunciano la via della salvezza. Così fece per molti giorni, ma Paolo, infastidito, si voltò e disse allo spirito: io ti ordino nel nome di Gesù Cristo che tu esca da costei. Ed egli uscì in quell'istante. I suoi padroni, vedendo che la speranza del loro guadagno era svanita, presero Paolo e Sila e li trascinarono sulla piazza davanti alle autorità e, presentatili ai pretori, dissero: questi uomini, che sono giudei, turbano la nostra città e predicano riti che a noi romani non è lecito accettare né praticare. La folla insorse allora contro di loro e i pretori, strappate le loro vesti, comandarono che fossero battuti con le verghe e dopo aver dato loro molte vergate li cacciarono in prigione, comandando al carceriere di sorvegliarli attentamente. Ricevuto tale ordine, egli li rinchiuse nella parte più interna del carcere e mise dei ceppi ai loro piedi. Quale
presenza ci rende stabili anche in difficoltà come queste. È proprio quella di Dio nella persona di Gesù. Egli rimane la nostra gioia anche quando non abbiamo nessun motivo per manifestarla. La gioia è determinata da una presenza, da una compagnia, ed è la gioia che desideriamo ricercare nello studio e nello sviluppo di questa lettera. Non è legato tanto alle nostre circostanze, quanto chi è con noi nelle nostre circostanze. La gioia è anche una gioia dell'attesa, sapendo che possiamo guardare al futuro fiduciosi delle sue promesse. Le circostanze del presente sono solo per un tempo. Il Padre Celeste è al lavoro per la sua Chiesa, e questo ce lo dobbiamo ricordare anche oggi, ed è al lavoro per questa umanità che riconoscerà che Gesù è il Signore. Noi siamo anche nell'attesa. Filippesi capitolo 2, versetti da 9 a 11, perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore della gloria, alla gloria di Dio Padre. Quindi il Signore attraverso questa lettera ci sfida ad una sfida al presente, rallegrarci nelle nostre circostanze, ma anche vivere l'attesa e lavorare per l'attesa. Cioè noi dobbiamo lavorare per questa attesa, significa prepararci per questa attesa. Infatti al capitolo 4, versetto 5 è scritto: la vostra mansuetudine sia nota a tutti gli uomini, il Signore è vicino. 3 sono i temi che fanno parte della lettera, come se fossero dei fili che si intrecciano per formare un unico tessuto, e uno di essi li lega tutti insieme. Stiamo parlando della persona di Gesù Cristo. Egli è il Signore, è Dio, fonte della grazia, è colui che determina la pace nei nostri cuori. Egli è colui che viene, che ci consente di vivere l'attesa guardando al futuro, ma è anche il Signore del passato, che alla croce ha realizzato gli scopi di Dio. Egli chiama, se coloro che credono, l'esperienza della fede personale ci consente di fruire della sua giustizia che soddisfa pienamente Dio. Filippesi 3, versetti 20 e 21. Quanto a noi, la nostra cittadinanza è nei cieli, da dove aspettiamo anche il Salvatore, Gesù Cristo, il Signore, che trasformerà il corpo della nostra umiliazione, rendendolo conforme al corpo della sua gloria, mediante il potere che egli ha di sottomettere a sé ogni cosa. Perciò egli trasformerà il corpo della nostra umiliazione, rendendolo conforme al corpo della sua gloria. Egli trasformerà, ma sta già trasformando ora. Dobbiamo aspettare quando sarà tutto trasformato, sta già lavorando nelle nostre vite, pensando al dono della salvezza e della nostra preservazione in Cristo. Per esempio, Egli è la nostra gioia, che ci consente di rallegrarci sempre, anche quando siamo in difficoltà, nelle prove, nelle opposizioni che incontriamo nel nostro cammino. Egli dona fiducia e sicurezza. E queste sono le risposte che abbiamo di bisogno, che ci consentono di prendere coscienza che Egli sta trasformando anche ora ciascuno di noi. Perciò il Signore è al lavoro nelle nostre vite. Egli è sufficiente nella sua presenza anche quando ci viene tolto qualcuno. Per questa ragione la nostra devozione, il nostro interesse, il nostro cuore è per Lui, servendolo fino alla fine. I Filippesi vennero incoraggiati a resistere nella forza della comunità, incoraggiati ad amarsi gli uni gli altri, perché grandemente amati da Dio per mezzo di Gesù. Sempre al capitolo 2 di Filippesi, versetto 5, abbiate in voi lo stesso sentimento. Vedete le coordinate, vedete
quali sono i nostri punti di riferimento, che è stato anche in Cristo Gesù, il quale pur essendo in forma di Dio non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svuotò se stesso, prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini. Trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Dice Paolo, perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome. E qual è il tuo nome? Qual è il nostro nome? Siamo definiti da Dio nello stesso modo come Egli ha dato al Figlio un nome al di sopra di ogni nome. Versetto 1 del capitolo 1, ai santi in Gesù Cristo, a tutti i santi in Cristo Gesù che sono in Filippi. Questo è il tuo nome, questo è il nostro nome. Capitolo 4, versetto 21, salutate ognuno dei santi in Cristo Gesù. Salutateli, hanno un nome, hanno una dignità. Allora, la lettera di Paolo ai Filippesi ci ricorda chi siamo e dobbiamo sapere chi siamo. L'unione con Cristo, edificati su quella pietra angolare non solo per la nostra salvezza, ma anche nel godere di una relazione e di un nome. Ai santi in Gesù Cristo e nei saluti finali, come abbiamo visto al capitolo 4, salutate ognuno dei santi. Il valore di ciascuno all'interno del popolo di Dio in una chiesa dove sussistevano anche dei conflitti che si dovevano rimuovere. Ognuno ha il suo spazio, il suo valore, in quanto santi in Gesù Cristo. In fin dei conti, questa è una lettera che esalta anche il valore dell'amicizia. Ecco perché abbiamo scelto questa lettera, perché esalta il valore dell'amicizia, ci si rallegra, rallegratevi sempre, e in qualche modo ci spinge ad avere un atteggiamento positivo alla vita, nonostante le circostanze in cui siamo. È una posizione, una postura e una presa di coscienza che è caratterizzata da una relazione, quella con Dio. Egli ci rende degni di essere una cosa sola con Lui. Quella giustizia di Cristo che ci è stata attribuita nel credere ci lega a Lui e agli altri che sono dichiarati santi. Cristo non solo è risorto, ma regna. E se siamo uniti a Lui, allora stiamo regnando con Lui anche nelle circostanze in cui siamo, come era al principio, potendo dominare in sottomissione al Signore. Il termine santi nel Nuovo Testamento ricorre più di 60 volte ed è il cristiani. Perciò quando pensiamo ai santi pensiamo ai cristiani. Adesso cercheremo di mettere insieme le due parole. Solo coloro che credono nel Signore. Condivido con voi un testo che ci aiuta a capire meglio questa parola. Prima Corinzi, capitolo 1, versetti 2 e 3. Alla Chiesa di Dio che è in Corinto, vedete? Ai santificati in Cristo Gesù, chiamati santi, con tutti quelli che in ogni luogo invocano il nome del Signore nostro Gesù Cristo, Signore loro e nostro. Grazia a voi e pace da Dio nostro Padre e dal Signore Gesù Cristo. C'è una chiesa a Corinto come c'è una chiesa a Filippi. Questa chiesa è caratterizzata da santificati in Cristo, sono chiamati santi insieme a tutti coloro che invocano il nome del Signore.
La santità è legata all'opera che Dio ha fatto per mezzo di Gesù Cristo in tutti quelli che credono. Quindi la santità è una condizione, uno status, unendo la grazia ricevuta alla responsabilità individuale di esprimerla attraverso la nostra vita in qualità di santi. Spesso nei nostri dialoghi, almeno con delle persone, spesso ci dicono: ma io sono un cristiano, con i nostri amici, ma io sono un cristiano. Ma poche volte ascoltiamo l'unione delle due parole, ai santi che sono cristiani. Cosa si intende quando si definisce il cristiano un santo? Santo significa separato o messo a parte. E qualcuno ti dirà: ma da che cosa sei separato? Da che cosa ti sei separato? Separati da cosa? Questo potrebbe essere la prima domanda spontanea. Santo significa appartenere ad un ordine diverso e di vivere per garantire i suoi scopi. Quindi apparteniamo ad un ordine diverso e seguiamo gli scopi di quell'ordine, in qualche modo. È come appartenere ad un altro regno. Santo è anche un termine biblico per descrivere Dio che in più contesti si esprime anche 3 volte santo. Santo, santo, santo. È un termine che esprime la sua natura. Allora andiamo a leggere nel testo di Isaia, capitolo 6, versetti da 3 a 7. Isaia 6, 3 a 7. L'uno gridava all'altro e diceva: Santo, santo, santo è il Signore degli eserciti. Tutta la terra è piena della sua gloria. Le porte furono scosse fin dalle loro fondamenta, dalla voce di loro che gridavano, e la casa fu piena di fumo. Allora io dissi: guai a me, sono perduto, perché io sono un uomo dalle labbra impure e abito in mezzo ad un popolo dalle labbra impure. E i miei occhi hanno visto il Re, il Signore degli eserciti. Ma uno dei serafini volò verso di me, tenendo in mano un carbone ardente, tolto con le molle dall'altare. Mi toccò con esso la bocca e disse: ecco, questo ti ha toccato le labbra, la tua iniquità è tolta e il tuo peccato è espiato. Guai a me, sono perduto. Per quale motivo? Perché siamo perduti? Perché le mie labbra sono impure. Nel momento in cui prendiamo consapevolezza della santità di Dio, descrivendo la sua natura, allora anche le nostre vite reclamano un Redentore, un Salvatore, che garantisce il suo perdono, e solo allora quella santità che distingue la natura di Dio caratterizza anche le nostre vite. Ecco perché Paolo dice ai santi in Gesù Cristo. Stavolta la santità è qualcosa che arriva dalla grazia, dal perdono, dall'opera della croce. Non è meraviglioso che l'Apostolo dica a quei credenti e a noi santi in Gesù Cristo? Non è una buona notizia anche questa sera per tutti noi? Ecco chi siamo. Siamo partecipi della natura di Dio, ai quali la sua natura è assicurata. E i filippesi erano dei cittadini privilegiati, se potevano godere del favore di 2 imperatori, potendo essere orgogliosi di essere nella Roma in miniatura, così era chiamata Filippi. Ma quanto onore hanno ricevuto i credenti in quella città, nell'essere dichiarati santi, portando in loro stessi la natura di Dio in Cristo Gesù? Cristiani sì, cristiani santi, ma dovevano anche ricordare che il Signore era il Signore della loro vita. Lo status avrebbe dovuto essere accompagnato dal riconoscere l'autorità. Avrebbe significato anche riorientare le loro vite verso Cristo. Ecco perché al capitolo 2 viene presentato Cristo come modello di umiltà. Se noi vogliamo cambiare dobbiamo trovare un modello e in qualche modo Paolo riporta in qualche modo a quel tipo di modello.
Rileggiamo allora il primo versetto del capitolo 1 per valutare 3 aspetti che caratterizzano questo riorientamento. Versetto 1, capitolo 1, Paolo e Timoteo, questi sono i due autori, servi di Cristo Gesù, a tutti i santi in Cristo Gesù che sono in Filippi, con i vescovi e coi diaconi, grazia a voi e pace da Dio nostro Padre e dal Signore Gesù Cristo. È un versetto molto intenso, si potrebbe dire, poi lo svilupperemo nelle prossime settimane, nei prossimi incontri. Allora si intravedono 3 elementi in questa descrizione che Paolo fa di loro, della Chiesa e dell'opera di Dio nella vita di Paolo e nella vita della Chiesa. Si intravede una relazione, questo è il primo elemento, lo descrivo prima, si intravede un'alleanza, secondo aspetto. Terzo aspetto, si intravede il dono. Perciò guardiamoli tutti e 3. Si intravede la relazione. È scritto che si è servi in Cristo e santi in Cristo. Il cristiano è un essere di relazione. Tutto quello che Dio ha fatto per noi è racchiuso nella parola, in Cristo. Tutto quello che noi godiamo ora è in Cristo. Anche questa giornata è in Cristo. E tutto ciò che aspettiamo e che ci spinge verso il futuro e per l'eternità è in Cristo. Quindi Paolo fa subito questo matrimonio, possiamo dire. Il mezzo in cui egli rende efficace la sua chiamata è donarci il dono della fede, permettendoci di poter dichiarare qualcosa che ci appartiene. Filippesi 1,29, perché vi è stata concessa la grazia rispetto a Cristo, non soltanto di credere in Lui, ma anche di soffrire per Lui. In Cristo siamo al sicuro, perfino quando ci troviamo in una situazione o condizione di sofferenza. La pace di Dio è un presidio che controlla i nostri cuori affinché non si smarriscano nelle situazioni più difficili. E chi è stato nella prova sa questo, conosce questo aspetto. C'è una specie di presidio che ti prende, ti coinvolge e ti dà pace, anche quando le situazioni sono complesse. La pace di Dio non è solo una condizione, ma è qualcosa che gli altri notano nelle nostre vite e diventa occasione di testimonianza. Come mai il tuo cuore è sereno? Il mio non lo è. Spesso ho sentito dire questo. Come mai la vita si guarda con gli occhi, con altri occhi, vedendo la sua mano sovrana agire? Perciò questa relazione è una relazione anche visibile che gli altri notano. Secondo aspetto che si intravede è l'alleanza. Abbiamo letto ai santi in Cristo Gesù. È scritto altrove ai chiamati ad essere santi. Questo lo troviamo nella lettera di Paolo ai Romani. Chiamati ad appartenere a Gesù. L'alleanza ci coinvolge in un impegno di fedeltà o nell'appartenere all'altro. È scritto che Paolo e Timoteo sono servi di Cristo Gesù. I servi erano comprati a caro prezzo e completamente a disposizione dei loro padroni. Uno schiavo o un servo non può essere ostinato o disobbediente. Sarebbe una contraddizione. Piuttosto unire grazia e servizio. Questo è quello che la parola ci fa conoscere. Grazia e servizio da uomini e donne liberi di servire. Quindi non lo facciamo per costrizione, lo facciamo perché qualcuno ci ha comprati e ci ha riscattati e sappiamo che è il Signore Gesù, ma siamo liberi di servire. Quello che la schiavitù imponeva era la perdita della libertà. In Cristo siamo servi e santi e, aggiungo, liberi. E poi c'è l'aspetto del dono, quindi relazione, alleanza, dono. Non è facile vivere come dei santi obbedienti e al servizio di Dio. Non è compito facile, soprattutto quando operiamo in certi contesti dove la fede è attaccata, la fede è negata, è umiliata e violata. Da dove viene la capacità di reagire? L'Apostolo nomina un donatore e il dono. Grazia a voi e pace
da Dio nostro Padre e dal Signore Gesù. Il donatore nella persona del Padre e del Figlio assicura tutto ciò che abbiamo di bisogno per vivere su questa terra, ovvero la grazia e la pace. Questo è ciò che assicura il donatore. Un giorno il Signore Gesù disse all'Apostolo Paolo: la mia grazia ti basta. Pensate. Non è sempre facile accettare questo concetto nella nostra vita. La mia grazia ti basta, perché in essa e attraverso di essa avrebbe avuto tutto quello che gli poteva servire. La grazia è Dio che si mostra misericordioso, adottando un atteggiamento di favore pienamente sufficiente verso coloro che non meritano niente e senza merito. Egli agisce in modo spontaneo e libero per dare l'opposto di ciò che meritiamo. La grazia è anche veicolo di pace. È come se aggiunge altro oltre al fatto che non meritiamo le attenzioni di Dio, godendo della pace con Dio. Abbiamo detto che la pace è un presidio che protegge le nostre vite anche nelle tempeste. Nel momento in cui Gesù avrebbe incontrato i suoi discepoli, dopo la resurrezione, in giorno di Pasqua, cosa pronunciò? Pace a voi. È tutto quello che ci serve per vivere una vita in relazione con Dio. Pace a voi. Pace anche quando ha anche un secondo significato, che è quello di far osservare una condizione di shalom tra gli uomini, quindi è qualcosa che possiamo condividere anche tra di noi. Infatti sono coloro che sono stati guariti da Dio che possono vivere in armonia. La pace è anche una condizione che ci garantisce sicurezza interiore e tranquillità quando siamo in situazioni di difficoltà. Questo significa che Dio salva e provvede a tutto ciò che abbiamo di bisogno. Allora ci lasciamo questa sera con quale sfida? Quale sfida ci pone questo libro? Vivere ciò che crediamo, testimoniare ciò che viviamo. Quindi vivere ciò che crediamo, testimoniare ciò che viviamo. In altre parole, gli altri ci guardano con un centro. Mi riferisco alla Chiesa, ove gli atti di Dio si devono vedere per poter appetire, desiderare ciò che crediamo e ciò che viviamo. In qualche modo gli altri ci guardano, ci osservano, ci ascoltano, vedono come reagiamo. Se Cristo ha veramente risolto nelle nostre vite le varie questioni, allora gli altri lo devono pur vedere, ed è quello che Paolo chiede ai Filippesi attraverso l'opera di Cristo nelle loro vite. Se siamo in Cristo, questo è un po' la struttura della lettera, se siamo in Cristo, allora tutto cambia e tutto si riforma e tutto si riordina. Capitolo 4, ultimo versetto per questa sera: esorto Evodia ed esorto Sintiche ad essere concordi nel Signore. Sì, prego pure te, mio fedele collaboratore, vieni in aiuto a queste donne che hanno lottato per il Vangelo insieme a me, a Clemente e agli altri miei collaboratori, i cui nomi sono nel libro della vita. Rallegratevi sempre nel Signore, ripeto, rallegratevi. Allora c'è bisogno anche di questo lavoro all'interno della Chiesa, di risolvere le varie questioni, e soprattutto Paolo valorizza il lavoro di queste donne che hanno lottato per il Vangelo insieme a me, ma in un certo senso dice anche: però adesso risolvete, affinché attraverso la pace, attraverso l'opera di Cristo che è compiuta in questa comunità, in quella comunità, gli altri in qualche modo possono giungere alla conoscenza del Vangelo. Quindi la realizzazione, se possiamo dire così, della grazia e della pace all'interno della Chiesa garantiscono anche un'attenzione verso coloro che ci osservano. Allora, questa sera rallegriamoci di essere liberi di poterlo fare in Cristo. Che il Signore ci benedica.